Deus venerunt gentes, alternando or tre or quattro dolce salmodia, le donne incominciaro e lagrimando, e Beatrice, sospirosa e pia, quelle ascoltava, si fatta, che poco più alla croce si cambiò Maria. Ma poi che l'altra vergini dir loco a lei di dir, levata dritta in pe, rispose colorata come foco, modicum et non videbitis me, et iterum, sorelle mie dilette, modicum et vos videbitis me. Poi le si mise innanzi tutte e sette, e dopo sé, solo accennando, mosse me e la donna e il savio che li stette. Così sengiva, e non credo che fosse lo decimo suo passo in terra posto, quando con gli occhi gli occhi mi percosse. E con tranquillo aspetto, vien piuttosto, mi disse, tanto che se io parlo teco, ad ascoltarmi tu si è ben disposto. Siccom io fui, com io dovea, seco, disse mi, frate, perché non t'attenti a domandarmi o mai venendo meco? Come a color che troppo reverenti dinanzi a suo maggior parlando sono, che non traggon la voce viva ai denti, avvenne a me, che senza intero suono incominciai. Madonna, mia bisogna voi conoscete, e ciò che ad essa è buono, ed è la me. Da tema e da vergogna voglio che tu ormai ti disviluppe, sì che non parli più com'on che sogna. Sappi che il vaso che il serpente ruppe fu e non è, ma chi in a colpa creda che vendetta di Dio non teme suppe. Non sarà tutto tempo, sansa reda, la guglia che lasciò le penne al carro, perché divenne mostro e poscia preda. Ch'io veggio certamente, e però il narro, e darne tempo già stelle propinque, secure d'ogni intoppo e d'ogni sbarro, nel quale un cinquecento, diece e cinque, messo di Dio, anciderà la fuia con quel gigante che con lei delinque. E forse che la mia narrazione buia, qual temi e sfinge menti persuade, perché a lor modo lontelletto attuia, ma tosto fierli fatti le naiade, che solveranno questo enigma forte, sansa danno di pecore o di biade. Tu nota, e siccome da me son porte, così queste parole segna a vivi, del viver che è un correre alla morte. E agi a mente, quando tu le scrivi, di non celar qual hai vista la pianta che è or due volte dirubata quivi. Qualunque ruba quella o quella schianta, con bestemmia di fatto offende a Dio, che solo all'uso suo la creò santa. Per morder quella, in pena e in disio cinque milia anni, e più l'anima prima bramò colui che il morso in sé punìo. Dorme, longegno tuo, se non estima per singolar cagione essere eccelsa, lei tanto è sì travolta nella cima. E se stati non fossero acqua d'elsa, li pensier vani intorno alla tua mente, e il piacer loro un piramo alla gelsa, per tante circostanze solamente la giustizia di Dio nell'interdetto conosceresti all'arbor moralmente. Ma perché io veggio te nell'ontelletto fatto di pietra e impetrato, tinto, sì che t'abbaglia il lume del mio detto, voglio anco, e se non scritto almen dipinto, che il te ne porti dentro a te per quello che si reca il bordon di palma cinto. E io, siccome c'era da suggello che la figura impressa non trasmuta, segnato è or da voi lo mio cervello. Ma perché tanto sovra mia veduta vostra parola disiata vola, che più la perde quanto più s'aiuta? Perché conoschi, disse, quella scuola che hai seguitata e veggi sua dottrina come può seguitare la mia parola e veggi vostra via dalla divina distarco tanto quanto si discorda da terra il ciel che più alto festina. O Dio, risposi lei, non mi ricorda chi straniasse me già mai da voi né onne conoscenza che rimorda. E se tu ricordar non te ne puoi, sorridendo rispose, or ti rammenta come bevesti di letean coi e se dal fummo fuoco s'argomenta, cotesta oblivion, chiaro con chiude, colpa nella tua voglia altrove attenta. Veramente oramai saranno nude le mie parole quanto converrassi quelle scovrire alla tua vista rude. E più corusco e con più lenti passi teneva il sole e il cerchio di merigie che qua e là, come gli aspetti, fassi, quando s'affisser, siccome s'affigge, chi va dinanzi a gente per i scorta se trova novitate o sue vestigie le sette donne al fin d'un'ombra smorta qual sotto foglie verdi e rami nigri sovra sui freddi rivi l'alpe porta. Dinanzi ad esse e o fratesse tigri vedermi parve uscir d'una fontana e quasi amici di partirsi pigri. O luce, o gloria della gente umana, che acqua è questa che qui si dispiega da un principio e se da sé lontana? Per cotà il priego detto mi fu Priega Matelda che il ti dica E qui rispose come fa chi da colpa si dislega la bella donna Questo e altre cose dette li son per me e son sicura che l'acqua di letè non gliel nascose E Beatrice forse è maggior cura che spesse volte la memoria priva fatta la mente sua negli occhi oscura Ma vedi, e uno è che l'ha di riva Menalo adesso e come tu se usa la tramordita sua virtù ravviva Come anima gentil che non fa scusa ma fa sua voglia della voglia altrui tosto che è per segno fuor di schiusa così poi che da essa preso fui la bella donna mossesi e Astazio donnescamente disse Vien con lui se io avessi lettor più lungo spazio da scrivere I pur cantarei in parte lo dolce per che mai non m'avria sazio ma perché piene son tutte le carte ordite a questa cantica seconda non mi lascia più irlo frende l'arte io ritornai dalla santissima onda rifatto sì come piante novelle rinnovellate di novella fronda puro e disposto a salire alle stelle grazie a tutti grazie a tutti